assomigliava a qualcuno che si fosse vestito da pagliaccio per seguire un funerale. Era un personaggio pazzesco, lugubre, che gridava e chiamava. Ale, venite su, venite, accorrete, gente, venite, venite. Ci sono giocolieri impennacchiati che strappano i denti. Ci sono stregoni che vedono l'avvenire. Ciarlatani che guariscono dalla tosse e dalla peste. Io solo, sono il solo, unico possessore della panacea universale. Io non tolgo il mal di denti, non predico l'avvenire. Io vi libero. Io solo vi libero della sola unica malattia veramente spaventevole. Io vi libero della vita. Olà, uomini e donne, ricchi e poveri, svoltate dunque di qua, non vi pentirete di aver avuto fiducia in me. Quello che io vi offro è di dormire comodamente fra quattro assi, sottoterra, sotto una pietra. Vi offro di non vivere più, di essere morti, di imputridire fra le radici degli alberi. Olà, olà, venite, oe! Si tratta di non più occuparvi, oe, oe, né del sole né della pioggia. Del veleno, è del veleno che vi vendo. Comperate presto, io non sono avaro. Si può morire anche a buon prezzo. Ho nella mia scatola un completo assortimento di droghe mortali, pillole d'oro e fini polvere, entro bomboniere ornate di miniature, per le signore di mondo, quelle delicate. Ho dell'elkekenge, ho la polvere di batrachite, ho l'acqua tofana, che il drift degli alchimisti non arriva a eliminare, ho le gocce raccolte in una foglia di stramonio, del liquore che secerne il pungiglione delle api vampire. Ho del rubesto, il pianto osceno delle rane in fregola. Chi vuol morire? Spicciatevi, profittate dell'occasione. Ecco il trapasso, signori. Quelle che accorsero per prime verso il venditore di liberazione erano le belle ragazze, le folli innamorate. Ah, come avevano abbandonato presto i loro spogliatoi o i loro letti pieni di speranza, di ricordi, di carezze, per acquistare i veleni liberatori. Poi arrivarono quelli che adoravano le belle ragazze e gettarono l'oro nella vettura dell'empirico, comprando le droghe fatali. Era tanto tempo che l'amore li incantava delle più squisite estasi, sempre le stesse. Poi vennero anche gli illustri poeti, stanchi degli incessanti lavori ricompensati dalla gloria e dalla ricchezza. Arrivarono i finanzieri, carichi di monete d'oro, che andavano con le loro cassaforti scosse. Arrivarono i generali che avevano vinto tutte le battaglie. Arrivarono le oneste coppie di sposi, ai quali neppure la virtù aveva fatto amare la vita. Arrivò il re e la regina. Arrivarono le bambine che stavano per abbigliare le loro bambole, e i maschietti che poco prima giocavano a biglia davanti al muro della scuola. Alla fine arrivarono tutti gli abitanti della città e si radurarono attorno al venditore di trapassi, e ben presto nella sua scatola non restò più una sola goccia di liquore assassino né un granello di polvere mortale. La certezza di non esistere più. Noi l'abbiamo acquistata tutti dal ciarlatano vestito di rame col cappello di piume, e abbiamo l'anima piena d'un'immensa gioia per la tomba vicina. Senza dubbio noi sappiamo bene che senza il mercante saremmo morti un giorno o l'altro. Ma com'è lenta a venire la fine! Quanti giorni perduti a vivere! Invece, col nostro acquisto,
noi moriremo sicuramente, subito, bruscamente. Quella sera, nella città, non vi furono spettacoli, né balli, né convegni di veneri, né cene gioiose. Il silenzio, un delizioso silenzio, precursore di quello invidiato nei cari cimiteri. Invase con l'ombra le vie, le scale, i corridoi, le camere, le alcove. Tutti avevano inghiottito la droga liberatrice e attendevano estasiati, già. Ma il diabolico ciarlatano si era preso gioco di noi. Al posto dei veleni ci aveva venduto delle polveri inoffensive, degli innocenti liquori. E all'indomani di quella notte d'attesa dovemmo riprendere con maggior rabbia e disperazione, sperando in qualche epidemia o terremoto. Dovemmo riprendere la desolante abitudine della gloria, dell'amore e della vita.